Io ancora qui a Zappetti e l'ora di giocare. E l'ora l'imparà? Perché l'ora di... Zabianton. Eh beh, dai, giocami insieme. Buonasera, ringraziabile Seccuno e non via stella, felice di ritrovare i Pagliuga insieme ai Sali Antoni e auguriamo le nostre squadre. A prima di queste squadre l'Union des Mutuelles de Corse en cui Laura, Pierre-Joseph et Nicolas. Salute, buonasera, come andiamo? Mais c'est mauvais. Allez, due parole, l'Union des Mutuelles de Corse. Je vais les faire en français parce qu'il y a des mots techniques, mais c'est le premier opérateur de santé de Corse au-delà de l'hôpital public. C'est 30 centres de santé qui sont sur tout le territoire, 160 000 patients traités par an. Ecco. Et ce soir, vous avez décidé de mutualiser les cervelli. Un peu. On va giocare ai Sali Antoni. Voilà. E ti la giocare contro una squadra che non conosciamo, eh? C'è mamma, a Viole, a Minnana, a squadra a Bussadia, a Famiglia, Poletti Sciacamana, Angelica, Lucia Maria e Antoinette. Siamo qui. Ah, giusto. Allora, ditemi a due parole. Prima di tutto, c'ho la rammentata in due Bussadia. Accanto a Sarera, non ta Biaggia, che si chiama Bussagia. C'è E tre persone. Tre persone. Siamo noi. Due case, tre persone. Esatto. Beau petit amour. Oui. Bon, vi presento mica mesa bientona a me. Patrizia Gatacega, salute. Buonasera. Felice di ritrovare. Giochiamo a Raffica. Giochiamo a Raffica. Ci vuole rispondere il più presto possibile, un'epoca di domande, picchiate non tu fondo e rispondite bene, così pigliate 20 punti. Prima domanda. Chi cantatore è a capo di un gruppo irlandese U2, U2? Bono, Tocca a voi di rispondere, mi dite. Bono, Bono. Bono è uso casate, uso nome di è? Jean Madiello. Questa ci voleva fare, E quei gacciate di loro. questa cacciata. C'est plus fort que moi. Un nome di su festival di vino mediterraneo Bastiaccio ha festeggiato i suoi 35 anni d'ottobre du 2017. Ce festival du film méditerranéen de Bastia qui a fêté son 35e anniversaire en 2017, c'est Festival di un film italiano, non so. Mediterraneo. Mediterraneo. Dirà Artemare. C'è di nuovo un festival di un film italiano di nuovo. Era un festival di Artemare era. Mediterraneo dove è diventato Artemare. Parliamo di sport, cerchiamo un nome di su ciclista italiano, è morto in 2004, era cognomato il Pirato. Il Pirata. Marco Pantani. Marco Pantani, risposta una Nicola, risposta una. Ha avuto i problemi dopo, di droga, è stato... Se n'è morto di un'overdose. Yeah. Aveva vinto il Giro in Italia e il Giro di Francia di no in 1998. Allora, Foresta, sopra Portivecchio, con l'acqua artificiale a famosa piscia di ghiaccio, si chiama? L'ospedale. Ospedale, risposta buona. Chi leguminose giove per fare hummus? pois chiches. Les pois chiches. Non sono mica i pois chiches. I gecci. Ah oui, i geggi. Non sono mica Bastiaccio. I gecci. E perché i geggi si mangiano dappertutto? No. Come? No, ma Cosa i geggi? è vero che Avete mai mangiato i Bastia... cecci? Iedi per chi bastia una cultura io geggi facendo ad orta di geggi. 60 punti, è giusto dare con 20 punti. Un mega principio di yoga Zappetti, allez, continuiamo ancora a variare via. Ecco, giochiamo a variare via.
da chi pigliassi 20 punti. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte e ora cominciamo con la squadra Bussati a famiglia. Prima domanda, tocca a noi. Chi monumento a Iacino è l'opera dell'architetto e pittore Jérôme Maglioli? Tra Nabuleo e Isoguatro Vradelli, non ta piazza Iuiamante, a Vilede, sa statua. A Fontana di Quattro Lioni, non ta piazza Ilolmo. O un monumento di Ugasone. Jérôme Maglioli, architetto e pittore. Non. La première. Napoléon et ses 4 frères sur la place du Diamant. La Fontaine et les 4 lions, c'est Piazza di Lyon ou place des Palmiers Ah, c'est pas mis. au Casone. Non. C'est pas fait au hasard. La 2. Non, c'est pas la peine. A seconda. A seconda. Ascoltate la più giovane. Ah, yeah. A Fontana di quei 4 lioni, Piazza di Lolmo ou place des Palmiers. Risposta buona. E beh, di un architetto a mica un Iacino. muso a rispondere. Lo conosci questo architetto? No. A Iacino, che ha fatto i suoi studi in Roma, in Parigi, e dunque ha fatto questa fontana ai 4 lioni, ma un figliolo di noi, che era architetto, dunque di famiglia, aveva fatto i piani di ciò che noi chiamiamo la collettività, il palazzo di collettività. Tocca a noi. In Albania, chi è un canun? Un canone di a vendetta, un caffè o un cane morto. Boh. Un canun. Caffè canun. Luganun è a Vendetta. È a Vendetta. Pier Joseph mi dite un canun di a vendetta e tetta radio. Risposta buona. Che vera. A conosci a Corsica sa pratica qui si è spenta. Fine. Più o meno. Ismail Kadarin e Ma Balani. di vera che in dei paesi come i Balcani, o nord i Balcani, o Burro, si paesi qui di l'est. Ismail Kadarin e Balani Solima. Ie di vera, è del regio. D'altronde ricomandemmo a lettura di Ismail Kadari. Che si assomiglia un po' alla nostra cultura. Ah, le vendette sono vendette. Che le siano Mica- qui un altro di vera guide. Per Ubedio e per anche Ecco. un milione. Chi compositore ha creato la musica di film I Garretti di Vogo, Les Chariots de Feu? Oui, ça, on a E compris. di 1992, 1492, Christophe Colomb. Colomb, yeah. Beh, allora, 1480. qual è un nome, chi è un nome di un compositore? Allez, una scelta tra Ennio Morricone, Hans Zimmer o Vangelis. Non, c'est Ennio Morricone, je crois. Hein? C'est Ennio Morricone, il me semble. Ennio Morricone. allora Ennio Morricone. Ennio Morricone, c'est plutôt Il était une fois dans l'Ouest. Ah, ouais. E tant'altri, e Tant'altri. tant'altri. C'est Vangelis. Vangelis, Il faut Écoutez, il faut Et voilà, chantez les deux giorni. C'è che le Ça va, t'as que le gueuler. C'è che dire plus fort. Tu cries pas. Mais non, je veux pas crier. Tu dis rien. Realizzato da Ridley Scott. Zimmer aveva divrato a musica di Gladiator. Gladiator. Ecco, Evangelis ha con cominciato Lisa Gerard che canta. Evangelis si è fatto conoscere di noi cantando un coup de Miss Roussos, Les Aphrodite Childs, un gruppo degli anni 60. E dopo si sono sciolti e tanto. Tocca a noi per l'ultima di Savaria Via, da poi il 2014. Chi innovazione automobile fu creata da Christophe Rocasera? Allora, tra no carburante, no sistema contro la polluzione o no radar. Allora, dice di piuttosto carburante no, sistema contro la polluzione no o radar no. L'innovation de Christophe Rocasera en 2014. Et c'était quoi les transitions La pollution. Un nouveau carburant, un nouveau système anti-pollution ou de nouveaux radars? Je dirais pollution. Innovation pollution, c'est récente, ou le nouveau carburant, puisqu'elle non date de 2014. Je n'ai aucune idée. Aucune idée, moi. Vas-y. J'ai aucune idée. Chi dite? Pollution.
La pollution. Avec une conviction. Oui, ah oui. Voir, on y croit. Hein. J'y crois. Le hasard n'a rien à voir avec tout ça. Non, pas du tout. Gisez bien. Et le hasard fait bien les choses. Rispostavona. A sapete giochelle sul sistema. A sapete giochelle sul sistema. Di un sistema che si bia e particole emesse dalle placchette di freni. Perché le placchette di freni sono più polluenti che i gas di eviture. Cioè andare a cercarla. Si ne impara tutti i giorni. Bon, t'avete regalati un po' di punti, quantunque. Ma vi ferma 20 punti, quantunque. Ma so in testo con 120 punti. Vai. Ma giochiamo a trappola. Allez, giochiamo a trappola. Domande preparate dai nostri candidati. Siamo la comunità in qua squadra Bussadia Famiglia. Siete voi che l'avete scritto o no? No. No, incorre. A Nantachi Isola si trova la Galata di Corsica. Sur quelle île française trouve-t-on le quai de la Corse? Ah. Une île. Oui, sur Voilà. l'île française se trouve le quai de la Corse. Ça va être en Méditerranée. Réunion. Ah, La Zapette au nord. La Réunion. À La Réunion. On n'a pas dit dans les dom-toms, mais non. Non. L'île de la Cité, à Paris. Ah, mais oui. Il y a le quai de la Corse. C'était mai andati in Parigi. Oui, bon. L'île de la abèdes, hein. cité. Ouais. Et de ce quai, on trouve même le pont d'Arcole. Ah, on est de partout, on est de partout. Bon, vi siete presi 20 punti così, allez. Tocca a noi. Donc à 40. Là, maintenant, tu vas voir. Hein. Maintenant, on en repère. Maintenant, on les repère. Voilà. Chi è un nome antico di un paese di Livia? Dis Livia. Le nom romain de Lévi. Livia. I romani lo chiamavano. Conoscete a Ptoleme? Ptoleme, lo conoscete o no? Ptolémée. Ah non, nous là. Era o GPS di l'epica. E lo che faceva le carte. Il nome la carte. Nel secondo secolo dopo Gesù les Romains. ha fatto disegno di Corsica e dunque ha scritto i nomi di città e lui ha dunque Si chiamava? lo chiamava non l'avete mica lo chiamava Albiana. Bravo. a Zabiade. Bravo. E l'edizione albiana penso che le vennero da qui. Albiane. Dunque continuiamo e giochiamo a Ushapaka. E Ushapaka di stasera cerchiamo una personalità, un personaggio, è famoso, è traconosciuto. Allora, 4 indizi e pas 3, apriamo un indizio, avete un'idea, pigliati 60 punti se lo trovate, poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Primo indizio, anche Patrizia. Allora, so un americano e so passato in Corsica una volta sola. Amo oggi tutto ognuno la conosce, amo musica e una delle più cubiate in un mondo. C'est un Américain. Américain qui est passé en Il n'est passé qu'une seule fois en Corse, mais tout le monde connaît sa voix et sa musique. Elle est l'une des plus copiées dans le monde. Michael Jackson. Ah, di che un'epoca gli americani sono passati qui, in Corsica. Aggiunteso Michael Jackson. Non, il n'a pas chanté sous chapiteau chauffé à Casa Ladriva. Non, c'était pas lui, c'était pas lui. Un altro indizio. Sono nato in Carolina di Sud, in Carolina du Sud, in un 1933. Sono morto in Atlanta in un 2006, il giorno di Natale. Si può dire che ho campato in due mondi d'uomo e là ho cantata. Né en Caroline du Sud en 1933, décédé à Atlanta en 2006 le jour de Noël, on peut dire qu'il a vécu dans un monde d'hommes et d'ailleurs, il l'a chanté. Un nom de dôme, il a chanté. Qui c'est? C'est vrai qu'il l'a chanté. Je sais pas, moi. Non?
Allora un altro indizio per 40 punti. Quando ho giunto in calzare, l'86, cavalli uncinera, c'erano i movrini che mi hanno aperto la strada e una zia chiamata Dioda che mi aspettava, tamanta serata. Il a une tante corse. Quelli che si rammentano. Ah beh, io- Montaserata. oui. Oui, mais il est pas mort. C'est t'as une idée. Hein. Penso James Bond. Quand il est arrivé à Calzarel en 86, pas de chevaux, juste des petits mouflons qui lui ont ouvert la route et une tante appelée dévote qui l'attendait une soirée interminable. Et mo, tamanta serata. Tante dévote. Sia devota. Non, quand on va vous dire qui c'était, On va se dire. l'ultimo indizio. Se no alidimo. Ascoltate bene, hein? Ascoltate bene. Di Mununda. Dico qua un dico nuda. Mi sento bene. La macchina di sesso. Più che canzone sono diventate inni. Si dice anche che sono un padrino di musica funk. C'è manco bisogno di dirla in francese. No. Mi dite? J'ai James Brown en tête, mais. Per chi? Hanno detto, quale hanno detto? Mi sento bene. Mi sento bene in Macchina di francese. sesso. I feel good. In francese I feel good. No, in English. Parliamo mica di stesso in francese, ma mi sento bene, I feel good in English. E soprattutto Sex Machine. J'ai dit Sex James Brown. Machine. Ah. Oui, oui. Man's World. Texman. L'homme qui a chanté le monde des hommes. James Brown. Risposta a voi. C'era De Laurent sul festivale Juviu Morbu, quando è giunto James Brown. Allora di Bera è giunto qui e ha festato una serata tremenda, ha cantato sino a 5 ore in mano. Ha cominciato Sex Machine e non l'ha più finita. Non l'aveva più finita. Ecco, c'era un mondo scemo, una bella iniziativa di un festival Juviu Morbu che dopo si è finito al principio degli anni 80. E i nostri sabientoni stasera. L'Union des Mutuelles de Corse, bravi. Allez, rigali, fa tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. No, quantunque, vi ringrazio perché mi sono campato. Mi sono campato, vi dico, francamente, mi sono campato. Comunque, voglio ringraziare due belle squadre, il pubblico di noi e a me sabientone a me, Patrizia Catacega, Anche io mi sono campata, bravi a voi, bravi. Andate pure, non tausite, sapientoni.tv e venite a passare una stonda con noi, ci farà piacere. Da qui una stondetta l'informazione non ta via Stella e noi ci ritroveremo. Può darsi, da qui a poco, ciao.